Gesù Piddirino. Camminando dalla via, vitte una balata misa a un lato. Era stanco e riposare me volia. Lo sole la vista m'aveva alluciato. Mentre stava appoggiato o bastone, una tonaca bianca senza sannole, vitte di lontano un rampicciottone, con barba longa e capelli prennole. Appena io lo vette, restai alloccuto, che mi parse lo signore Piddirino. Ci desi largo e s'assettà al lato e ci fece un discorso curioso fino. Iddu mi rispose pronto: se sogno io. Non vi conto l'emozione a sentirlo. St'occasione fu buona per dire addio e ci le disse buone senza timirlo. Signore, perché veniste in terra? Nasciste come a tutte con dolore e te crocifiggero come un guerra, cresciuto povero con tanto amore. Si stava muto, con sguardo verso a mia, con lo sangue che ci niscia delle pere. Ci disse che era meglio che non venia, tanto che sotto lo potente non cede. Si continua la lotta l'uno con l'altro. Lo ricco pare più ricco di com'era, scarso di figlio e scarso è di pace, e lo povero soffre di mala maniera. Lo mafioso, lo ladro e prepotente ci sono come a tempi dei romani, e stomo un metanente di niente. Fosse meglio morire peggio di cane. L'uomo non merita l'aria che respira, è fatto di creta, e le cose sono due: o finito la creta oppure la gira. Signore, perdonate sti pensieri a bui. Che piacere prova a Dio onnipotente a vedere penare da sta vita. Forse le topede non so dolorante. Mali state senza la vesta di sita. Parlo pu bene to. Che figura facete? Puliziatelo sto munno di serpente e cangiatelo voi, che tutto potete. Portatene voi a Dio onnipotente. Alla fine si susio Gesù Piddirino, ma io alla virga m'appappujare e chiangia come un povero meschino, e tacito seguitò a camminare. Civo e ci porse lume cappello e ci volia dare lume rammastone, ma mi disse: tenetelo tu, frate bello, è lungo lo tuo viaggio da sto vagione. Aiutate, che Dio t'aiuta in te scale. Voi sei così, Dio pace, non ci pensare. Ci saranno ancora tanti Natali e tante crocifissioni di subire. Totò Mirabile.